appuntamento con aurora infreddoliti siamo in attesa di un tuo bagliore raggiante graziosissima aurora qua tra le stelle assonnate di vivaci chicchirichi aspettiamo un solo istante ed ecco finalmente le tue labbra color tulipano fioccano baci sapor ruggiada meraviglia il viso scaldi e carezzi dolcemente con mani lucenti le stesse con cui minuziosamente ti adorni ed incipri le gote delle più svariate tinture di tanta bellezza gli occhi riempio e colmo il cuore il tuo profumo miele frizzante afferro ancora un momento e via fugacemente svanisci 24 ore soltanto mia cara dolce aurora grazie a tutti